Cammino. Lo faccio sempre quando ho qualche pensiero. Cammino per le strade trafficate della mia Roma capoccia e il cuore, il mio piccolo stravagante cuore, istantaneamente si placa. Solo a Roma cammino così bene. Parigi è bella, New York briosa, Rio de Janeiro seducente. Però Roma è Roma, ha qualcosa di più e spesso anche qualcosa di meno. Sì, di meno. A volte si scorda del male che ha fatto al prossimo. Guardate qui, in una lastra tra il grigio e il marrone campeggia solenne una frase. Quelli che non sanno ricordare il passato sono condannati a ripeterlo. La frase appartiene al filosofo spagnolo-americano Giorgio Santayana. Una frase semplice, incredibilmente potente. Guardo le due colonne che fanno da siparietto alla targa e poi i miei occhi scivolano sulla seconda scritta. Il ricordo delle vittime della strage di New York e Washington dell'11 settembre 2001, la città di Roma, per la pace contro ogni forma di terrorismo. È giusto ricordare quella strage maledetta a New York City, giustissimo, ma qui accanto servirebbe anche una terza targa, un monumento forse. Sarebbe importante anche ricordare le vittime del colonialismo italiano. Qui, dopo tutto, c'era la stele di Aksum, c'è stata per tanti anni, qui Benito Mussolini celebrava le stragi che aveva compiuto in Africa orientale. Qui somali, eritrei, libici, etiopi sono stati umiliati. Meriterebbero rispetto, meriterebbero il nostro ricordo, le scuse dell'Italia. E invece sono stati ignorati dalla città. È giusto questo? Naturalmente no. Per questo, se verrete con me, con Rino Bianchi e con le tante persone descritte in questo libro, scoprirete la Roma negata dentro Roma, quel colonialismo che l'Italia ha sempre rimosso, perché, come dice Gabriella Ferri, ognuno ha tanta storia, tante facce nella memoria, tante di tutto, tanto di niente, le parole di tanta gente.